Lui? È il pazzo furioso delle cose. Veramente? Sì, sì. Buongiorno mondo, buongiorno, io sono Veritarianidos, questo è il mio canale, benvenuti in un nuovo video. Ragazzi, dove sono? Innanzitutto vi dico cosa è successo. Allora, stavo riprendendo il video della Bartina di Stavo riprendendo il video di Mafalda ed eravamo qua con la Chips e a un certo punto abbiamo visto un sacco di centauri scatenatissimi andare su e giù. Con qualcuno di questi mi sono messo a parlare e secondo voi io posso non mettermi a parlare? Quello che ne è venuto fuori, ragazzi, spero che vi piaccia, è una specie di, come possiamo definirlo, di purpurì di gente, di ragazzi che veramente tirano, ma di bella. Vi ho fatto qualche ripresina, spero che vi piaccia. Ho inquadrato anche qualche moto loro, con qualche ragazzo abbiamo scambiato delle ciaccole. Niente ragazzi, vi lascio il video, pur sound. Mi ha detto un ragazzo che va in moto che tra ciclisti e loro e smanettoni non è che se la giocano poi tanto bene. Comunque sia, io adesso vi lascio al video, spero di cuore che vi piaccia, mi raccomando, come sempre fatemelo sapere sotto. La Chips là dietro sta facendo pollice così, che bel posto però, veramente faigo. Bene ragazzi, godetevi, intanto qui sfreccia, ormai sono le 7 di sera, dunque la gente sta andando via, però ragazzi godetevi, mi raccomando, questo pur sound e questi ragazzi che tirano da far paura. Ok, ci sono. La Madonna, che piega hai fatto? Ma è lui, ragazzi. È lui? È lui il pazzo furioso delle cose. Veramente? Sì, No, non lo riprendete, mi no, è lui. Era giù a quella curva che ti sto dicendo che adesso l'hanno anche riasfaltata, quindi la fa ancora più forte. Salve ragazzi, salve. Allora, lì c'è il navigatore impostato. Ragazzi, dalle clip che avete visto prima sono passate circa 2 settimane. Per quale motivo? Perché mi è piaciuto talmente tanto che ho deciso di ritornarci, ma con tutta l'attrezzatura dietro nel bagagliaio. Dunque non solo col mio iPhone 12 Pro Max, ma con la Canon, con l'obiettivo 100-400L, quello che è definito l'obiettivo sportivo per eccellenza, eccetera. Ragazzi, è solo per voi, è solo per voi. Ci vediamo su al costone, bella ragazzi!
Oi raga, dove poteva finire il video di oggi se non con un'inquadratura alla Maffi? Cara Maffi, e anche questa l'abbiamo portata a casa. Allora ragazzi, cosa secondo me super figa da dirvi prima di chiudere il video è che poco prima di venire via si sono fermati una quindicina, ventina di bikers, mi hanno detto ci fai una foto per favore? E io ovviamente ho detto ci mancherebbe altro, ve la metto qua così vedete quanti erano, simpaticissimi. Se mi state vedendo, peace, seguitemi anche voi, mi raccomando. Ragazzi, il video di oggi finisce qui, spero vi sia piaciuto, un po' diverso dal solito. Dalla Maffi che ha trovato posto, secondo voi dove? Al distributore dell'Eni. Cara Eni, sarebbe anche il momento di darmi qualcosa, visto che campi grazie a me, anzi grazie alla Mafia. Ragazzi, allora il video di oggi veramente finisce qui, spero che vi sia piaciuto. Come sempre, se ancora non l'avete fatto, vi invito ad iscrivervi al mio canale, attivate la campanellina se ancora non l'avete fatto, mi raccomando lasciatemi un commentone, un commentino, un commentello qua sotto, che come sapete io li leggo sempre tutti, se vi va lasciate un bel pollicione all'insù e noi come sempre ci vediamo a un prossimo video. Mafia saluta chi oggi è fatto da spettatrice ai bikers. Peace!